Armida, Noemi, Elvira, Bertoli, urlano i tuoi tamburi. Africa agonizzante, nel tuo olocausto infinito, ritmi ancor sinuosa, la tua anima scalza. Dalla voce calamita dello suaili, dal grido languido dei tuoi poeti, risvegliata dal sapore di pane, urlano i tuoi tamburi, mentre macini gramaglia che galleggia nelle lacrime del nostro torpore e speri un'altra volta nuova terra per elevar canti di mietitura con antitetici suoni dei tuoi sciamani e al tuo sabar in un'unica melodia.